Questa cazzo Speriamo ci passiamo Dobbiamo passare sopra lì Per forza In galleria Andiamo Torniamo subito Un minuto ci vuole Vuoto No ma è uguale Non viene È stanco E arrivi fino a lì e basta Poi l'avevamo pulita fino al giudici Però ormai è un pezzo che non la facciamo più È un pezzo che non la puliamo No cazzo Arriviamo subito in cima Poi c'era dentro anche due o tre traverse È un pezzo di qua ma No cazzo No cazzo